Quest'anno siamo alla nonna edizione di questo Trek Val Grisange, il giorno è sabato 18 agosto, potrebbe essere anche domenica 19 se il tempo dovesse essere brutto nella giornata di sabato, le partenze sono dalle 6.30 del mattino fino alle 9, sono libere in base alla lunghezza del percorso. Il Trek che organizziamo ormai da parecchi anni è una formula consolidata e ci piace, piaccia alla gente soprattutto, è un Trek non competitivo, quindi si parte ma non c'è un cronometro, un tempo, ognuno lo fa come vuole, ha tempo di fermarsi anche 5-10 minuti nei rifugi, l'importante è che poi entro le 6 di sera abbia terminato tutti i percorsi. Per iscriversi abbiamo il sistema via internet, abbiamo un sito e uno fa le registrazioni direttamente inserendo tutti i propri dati e poi accettiamo anche le iscrizioni il giorno stesso o il giorno precedente direttamente sul logo della partenza. Il sito è www.trekvalgrisange.com e le partenze e la zona dove diamo i pettorali, il pasta party e i premi è in località capoluogo al d'Ortois-le Vieux-Cartier. Sì, certo, i cani sono ben accetti, sono i benvenuti, è normale che se i cani durante il percorso iniziano a correre dietro a mucche al pascolo oppure a marmotte o danno fastidio alla gente devono essere tenuti al guinzaglio e stare vicino al proprio padrone. Quest'anno qualche piccolo nevaio potrebbe esserci anche se siamo a fine agosto perché si raggiungono quote di 2009, la quota più alta e quindi ogni tanto si potrebbero trovare dei piccoli nevai però niente di che, sono facilmente attraversabili, 20-30 metri di lunghezza, niente di più. No, beh, è chiaro che noi consigliamo sempre di portare tutto l'occorrente per andare in montagna perché uno parte alle 6 del mattino ma potrebbe poi arrivare alle 5-6 del pomeriggio quindi in montagna ci potrebbe essere sole, vento, pioggia, è normale che ci va l'attrezzatura di una giaccavento, un ricambio, sicuramente scarpe adatte, non ciabatte o scarpette leggere da ginnastica. Allora, sabato 18 agosto alle 6.30 del mattino partenza del Trek Valgrisano.